...destra 4 per destra 6, per destra 5 su dosso lungo, piano, pian si eh, per destra 5, in sinistra 3, in destra 4 su dosso, in sinistra 2... ...attenzione, taglia da sinistra, dosso, in sinistra destra 5, per destra 5 corta, in destra 4, in sinistra 4 lunga chiude, no, indosso dritto 50... ...destra 5, frena, acqua, attenzione, in destra 3... ...30, sinistra 3 con foglie... ...20... ...destra 3, no, in sinistra 2, scivo la foglie... ...per sinistra 4 lunga... ...in destra 3 si sporca... ...in sinistra 3 apre, no... ...50... ...destra 4, indosso per destra 5... ...lunga, doppia sporca... ...100 vista... ...al vuoto... ...sinistra 4... ...occhio alle gomme sporche... ...per destra 4... ...in sinistra 3 con foglie... ...50, acqua... ...sinistra 3 corta, no... ...in destra 4 lunga... ...in sinistra 1, Bibio... ...tiro... ...in destra 2... ...in sinistra 3... ...in destra 4... ...in sinistra 4 apre... ...50... ...destra 5 in chicane... ...in destra... ...in chicane... ...entra sinistra... ...in destra 2... ...20... ...sinistra 3 apre... ...acqua... ...20... ...sinistra 5... ...in sinistra... ...frena in sinistra 2... ...tornante acqua... ...in sinistra 4 lunga... ...in destra 3 apre... ...in destra 5... ...50... ...sinistra 4... ...apre acqua... 30 destra 4 lunga per sinistra 3 300 vista bravo Ale Shikang entra sinistra in sinistra 6 in destra 5 chiude al terzo rovescio in sinistra 4 per sinistra 4 alla casa destra 4 50 sinistra 4 lunga diventa 2 tieni in tornante destro per destra 3 per sinistra 5 in destra 3 corta acqua in sinistra 3 vai in destra 4 doppia in sinistra 4 per destra 5 corta in sinistra destra 5 in destra 6 attenzione Shikang entra sinistra ricordati eh per sinistra 5 per sinistra 5 50 dosso destra 5 impostalo bene 100 attenzione per attenzione attenzione per